Viva l'utilatufolo! E' c'è un uomo mangiato. Questo è un figlio mascomo di nobile umane. C'è un rizzo in un città furioso che col Signore. Che dà l'utilatufolo? Ma fanno un favore. Fuori all'utilatufolo, adaglio, è un po' di te a essere un'utilatufolo. Una cosa che non crede. Siente, c'è l'utilatufolo, c'è il profondo di specchio. In trastufolo mi dico, non c'è voi trovati meglio. Più grosso di un amore, la gialla di una zara di un vecchio signore di figlio. E' un po' che si risanna. Scarsi da quello dico e porto la luce. Quando lo sa, ci si entro, come si guarda la bocca. Un saccicofempo, e un vicino di poche. Ma non c'è l'utilatufolo della signora. Pugnote, che è saporito e utile. Al corpo non fa male. Difisto da liberando di distanza all'ospedale. Un amico mia che è medico. Occa si rispetta, eh. Un amico. Un amico. Un amico. Un amico. Un amico. Un amico. E' un, diverse. L'amico. «C'era bello della wow». Un amico. Sono ama las espero'. Cuomo ecco. Un amico. Studi anche a tutti. Grazie a tutti.